Buongiorno a tutti. ballo davanti bravo bravissimo benny dai entri in campo Henry fai un miracolo hai setto in campo cambia la caviglia bravo c'è un'imversa mi chiamo la forza no chieno Sotto altre! No, no! Si riprenderanno. Passo! È l'altra! Dai, Fraunho! Sì! Sotto! Ma no! Ma no! Sotto! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.